oggi pronti per preparare la sbriciolata alle ciliegie. Allora, in una ciotola ho già messo la farina. Ora andrò ad aggiungerci lo zucchero semolato. Amalgamo un po'. Dopo vado ad aggiungerci il lievito e mescolo. Subito dopo aggiungo l'uovo e l'olio. E amalgamo bene tutto. Io inizio con un cucchiaio in legno e dopo impasto con le mani, ma ci vuole veramente poco di impastare. Adesso impasto un po' con le mani, ma l'impasto deve rimanere sbricioloso, quindi ci vuole davvero poco preparare questa torta. Eccolo qui, pronto il mio impasto. Adesso vado a metterne la metà all'interno di una tortiera con cerniera che ho rivestito già con carta forno e vado ad appiattire e a livellare il tutto aiutandomi con un cucchiaio oppure se volete con le mani. Ecco qui. A questo punto vado a sistemare le ciliegie che io ho denocciolato e tagliato a metà. Se voi volete potete anche tagliarle in pezzi un pochino più piccolini. Ed eccola qui. Adesso con il restante impasto vado a ricoprire sbriciolandolo così semplicemente. E vado a ricoprire tutte le ciliegie che abbiamo sistemato. Ragazzi, come avete potuto vedere, è davvero molto semplice questa sbriciolata. Ed eccola qui la mia sbriciolata, è pronta per essere infornata in forno preriscaldato a 180 gradi per 30-35 minuti. Inforniamo 180 gradi per 30-35 minuti. Ed eccola qui la mia sbriciolata alle ciliegie pronta per essere gustata. È stata in forno a 180 gradi per 35 minuti. Poi ho aspettato che si raffreddasse per spolverarci su dello zucchero a velo. Ve ne ho anche tagliato una fetta per mostrarvela bene all'interno. Guardate che meraviglia! E niente ragazzi, io spero che questa ricetta vi sia piaciuta. Approfittate per farla adesso, in questo periodo che ci sono delle bellissime ciliegie. E poi fatemi sapere se vi è piaciuta, scrivetemi tutto nei commentini oppure taggatemi in Instagram con le vostre foto. E se non siete ancora iscritti al canale, iscrivetevi e attivate la campanella per non perdervi i miei prossimi video. Io vi mando un bacio e ci vediamo alla prossima. Ciao!